Mamma! Mamma! Porta giù da bè! Quante volte io ho detto a zio che non si deve lavare i piedi prima di pista l'uva, che dopo il vino sa de sapone! Ma quanto diavolo del sapone ci si mette per lavarsi i piedi? Ma quanto diavolo del sapone ci si mette per lavarsi i piedi?